La campagna Nero Non è un relato ogni settimana per andare a questo occhio Può sapere Ma chi l'ha scritto? E siamo cristiani L'amore di Dio L'umanità di Stena Perché ha detto che in delle scuole Che Cristo è qui L'uomo di soffrato Ma non so pularsi in parole Ma adesso è tutto intanguinato Perché Dio non so muovere sui bracci Quando ha stasso per la rapire Non so fatto tutto una vasca Perché siamo frati E si muovere sui bracci Eppure ogni anno Era tutta una festa E mo' E' zuffuto Mo' ma' Frati Soi Tutto quattro C'erano tutta la prima roba Chiari C'erano E' ognuno si scordava i padini Può desiderare la felicità Chi stanno a quella seguita Chi mai le c'erano in la storia Non sto facendo Ma è stato vero? Dica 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 C'è un figlio aiutami a sapere qualsiasi volta. E tu ci fai? No, non è stato di nulla settimana. Mamma, chi ha detto che sciacolatamente questo vuoi fare il rumore? Chi ha detto? Rappo firma una pace tutta in vita. Che fai se figlio che io non ho donato? Sono lì, sto soltando, scusate sempre, io te la pari. Sono soltanto che sono morto di voi, per schiacciare il posto e appuntare l'ora. Non voglio truffarmi, ma mi sono di strada. Tanta stanchezza sulle spalle. Lasciatemi così come una cosa posata in un angolo e dimenticata. Qui si sente solo che è caldo pure. Sto con le quattro patiole del fumo del popolare. A un gioco, un gioco. Tu, Mardi, Mardi, tu ti il lavoro. A un gioco, un gioco. Grazie. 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 Grazie.